Buongiorno mondo! Oggi andremo a fare un upgrade a casa su 4 ruote. Abbiamo avuto un'azienda che ha voluto collaborare con noi, ci hanno contattato, ci siamo messi d'accordo sui prodotti e ci hanno mandato un kit che ora io lo sto guardando e voi tra poco lo vedrete. È un kit che comprenderà diverse cose, ovvero avremo un sistema audio, avremo un sistema di altoparlanti e un sistema di rilevazione della pressione degli pneumatici. Ma venite con me, banda alle ciance, vi faccio vedere i prodotti in scatola e poi andiamo a fare l'unboxing per farvi vedere il prodotto reale, come è costruito e come è fatto. È la prima volta che li tocco anch'io con mano, quindi vediamo se sono di una giusta fattezza. Vedendo i prezzi che non sono economicissimi, direi che sono di ottima qualità, però andiamo a scoprirlo assieme, perché sapete che io le recensioni le faccio sincere e non perché faccio la marchetta, perché se un prodotto vale la pena, ok, se non vale la pena, non vale la pena. Quindi, banda alle ciance, come ho detto prima, andiamo a scoprire i nostri prodotti che ci hanno mandato questa volta. Ecco qua i nostri prodotti, di cosa si tratta? Autoradio ATOTO X10 con radio DAB, multifunzioni, c'ha tantissime cose, questa è la versione 9 pollici. Sistema TPMS che si connette all'autoradio, ora poi faremo l'unboxing e vi farò vedere di cosa si tratta, per la pressione dei nostri pneumatici, ed un kit di altoparlanti della ATOTO, sempre come marchio. Sono due woofer da 16 cm e abbiamo una potenza di 230 watt, 60 watt RMS. Dal peso e dalla fattezza sembrano ottimi prodotti, ma andiamo a fare l'unboxing prima delle nostre altoparlanti e vediamo come sono fatti in mano. In dotazione abbiamo due altoparlanti e delle viti per fissarle. Questo è l'altoparlante, ha qui come un foglio di carbonio, una membrana abbastanza rigida, un bel magneto, un bel peso, quindi sembrano belle di ferro, belle fatte sostanziosi, non roba che arriva dalla Cina come tutto, ma di qualità buona. Infatti c'è anche scritto sopra Made in Cina, Design by ATOTO. Questo è un woofer da 16 cm con un tweeter incorporato. Il montaggio delle altoparlanti è inutile farvelo vedere, perché nel mio Ford Transit togliere il pannello è un secondo, nel vostro camper, nella vostra auto dove le dovrete montare è differente, quindi il montaggio delle casse mi mette difficile. Faremo quello dell'autoradio perché è un doppio DIN, quindi in tutte le maniere ci sarà lo stesso montaggio un po' per tutte, quindi quello ve lo farò vedere, e anche del sistema TPMS che si dovrà configurare sull'autoradio. Sistema TPMS, questa è la scatola dei nostri sensori di pressione degli pneumatici da 0 a 8 bar. Apriamo la nostra confezione con Bernice che controlla e ci troviamo un sacchettino con una chiavetta e dei pezzettini di bioadesivo e dei bulloncini, poi vedremo come si monta, e un taglioncino di certificato di qualità. Poi istruzioni di montaggio, che vabbè, direi che è abbastanza semplice: sostituirli al tappino che abbiamo in gomma della nostra ruota, mettere il dadino che ci danno, poi lo facciamo assieme, ve lo faccio vedere, stringere bene, collegare la centralina che ci danno a una delle prese USB dell'autoradio e si configura poi con l'autoradio. Nella confezione abbiamo appunto la centralina via USB che comunque ne comunicherà dai sensori a questo rilevatore, da questo rilevatore tramite USB parla con l'autoradio, e abbiamo i nostri 4 tappini. Noi ce ne servirebbero 6, però abbiamo i nostri 4 tappini dove c'è rear left, quindi posteriore sinistro, posteriore destro, anteriore sinistro, anteriore destro. Questo è il tappino, vedete che c'ha il filettino che si avvita sulla valvola nostra dei pneumatici, e quindi anche l'unboxing dei sensori l'abbiamo fatta. Unboxing dell'ultimo prodotto, il fondamentale che sarà il cervello di tutto, l'autoradio. Mi ha fatto un po' di pulizia intorno, la scatola è questa, niente di particolare. Andiamo ad aprirla e vediamo cosa abbiamo all'interno. Ok, allora qua ci saranno dei cavi e qua abbiamo lo schermo.
Allora, questo è lo schermo, qua c'è tutte le connessioni, ci troviamo la connessione GPS, wifi 4G, antenna, l'antenna FM, l'antenna DAB, HDMI, la SIM, perché questo può fare anche da router, e tutte le varie connessioni RCA per collegare eventuali amplificatori o retrocamera e quant'altro. Il microfono e il suo fusibile di protezione. La sostanza ce n'ha, peso ce n'ha. Si chiama modello X10 DG209E, che è 8 GB più 128. Quindi nella scatola c'è lo schermo e poi qua abbiamo, presumo, la scatola dove c'è tutte le varie, i vari cablaggi. Infatti, istruzioni. Queste sono delle mascherine di profilo che in base a quando verrà montato, che non servono a noi perché è più grosso, questo è per i 7 pollici. Vedete che fanno un pacchetto con tutto assieme. Vabbè, loro te le danno in dotazione se ti servono. Poi abbiamo qua un'antenna. Questa antenna cosa farà? Allora, questa qua più piccola c'è scritto che è del wifi antenna. E questa qua che ha più cavi è una antenna 4G antenna 2, 4G antenna 1 e GPS antenna. Poi qua abbiamo quest'altra antenna, questa credo che sia la radio DAB, perché vedendo lo spinotto che ha, questo qua bianco, sì, questa è l'antenna della radio DAB. Quindi abbiamo anche l'antenna radio DAB qua abbiamo tutti i cavi. Allora, questo è lo spinotto per front area M, front area T, per collegare gli RC audio o un microfono SVC, direi che sì, questo qua è il microfono per ascoltare in viva voce. Poi abbiamo una porta USB 1 recording storage, un'altra USB, no, questo qui è lo slot, sì, perché ci danno anche in dotazione una SIM per avere internet nell'autoradio ed avere il 4G SIM. Quindi ora non so, dovrò poi capire bene se io posso collegarlo al mio router, quindi gli collego l'hotspot del mio internet che ho nel camper, o ha bisogno del suo internet. C'è scritto che questa qui è una 100 mega trial plan, plug and play, lo vediamo poi insieme nel montaggio. Quindi c'è lo scomparto della SIM, un altro USB come quello di prima, ma il 2 c'è scritto external storage e il primo era recording storage. Bisogna vedere che differenza c'è, cosa fa uno e cosa fa l'altro. E poi abbiamo i 3 attacchi dell'autoradio, questi sono uguali ma cambiano le uscite. Uno si chiama ISO connector B e uno ISO connector A. Bisogna capire cosa c'è di differenza. E poi il terzo è amplificatore, anche qua abbiamo il jack del microfono e qua ci sono, tutto scritto in cinese ma c'è anche scritto in inglese, il negativo, le casse, l'antenna, illuminazione, amplificatore per il remote, rear camera, il positivo della rear camera, il sottochiave, illuminazione dimmer, l'antenna power, accensione. C'è un po' tutti i collegamenti che ci servono. E poi, non per ultimo, per meno importanza, abbiamo 2 staffette che serviranno per il fissaggio e il telaio vero e proprio, dove questo qua andrà incassonato e poi qua ci mette lo schermo, perché come vedete ci sono 1, 2 e 3 che equivalgono a 1, 2 e 3 viti. Quindi questo va dritto così, la vite ce l'ha di sopra, andrà incastrato così, quindi questo sarà così e andrà fino in fondo finché si riesce, in modo che rimane tutto nascosto. Che dire ragazzi, unboxing fatta. Ora la parte principale che vado a montare è le altoparlanti, perché almeno mi tolgo un po' di scatole, un po' di roba, che sono la cosa più semplice, e poi andiamo avanti per inerzia con il montaggio del tutto, così almeno abbiamo un autoradio con i fiocchi. Vediamo quando è montata il risultato, però lo montiamo assieme. In un clic ho iniziato, ho già smontato il pannello della porta e ho già montato la prima cassa. Ripeto, non vi ho fatto vedere lo smontaggio perché ogni porta è singolare. Nel mio camper c'è una vite qua sopra, una qua, 2 qui e una lì, e poi tutta a clip. Tolto la cassa, ho dovuto allargare appena il buco perché le mie originali erano differenti. Ho messo tutto l'arma flex intorno, che ce l'avevo già, per isolare bene. Suono molto pulito, limpido, ci sta, molto qualità prezzo ottima. Niente, rimontiamo il pannello e facciamo la stessa operazione dall'altra portiera.
e poi siamo a posto con quello che sono gli altoparlanti. Andiamo sui TPMS e poi l'autoradio per ultimo. Passiamo ai TPMS. Come si montano? Apriamo la nostra scatoletta, tiriamo via il nostro tappino di gomma, andiamo ad inserire uno dei 4 dadini sulla valvola, prendiamo front left, quindi FL, anteriore sinistro, andiamo ad avvitarlo, uscirà un po' di aria ma poi si blocca. Quando arriva alla fine tiriamo indietro il dadino e andiamo a tirarlo con la nostra pinzetta, la nostra chiavetta, andiamo a serrarlo in modo che non si svita più il tappino, cioè non è facile rimuovere il tappino. Ok, ripetiamo l'operazione su tutte e 4. Una volta installati tutti e 4 i TPMS, buttiamo via le nostre scatole per farci ordine e pulizia e passiamo all'ultima parte, ovvero l'autoradio. Iniziamo lo smontaggio della nostra vecchia autoradio e poi andiamo a montare la nuova, a capire come fare il tutto. Rimozione della vecchia autoradio, tiriamo via tutti i cavi che non servono per questa autoradio per lasciare spazio a tutto il resto, perché tra antenne e quant'altro ce ne saranno parecchie, quindi andiamo avanti. Smontiamo il tutto. Procedono i lavori. Installato l'antenna del GPS e del 4G, l'abbiamo posizionata qua, abbiamo fatto passare il cavo sotto e arriva qua. Qua abbiamo poi l'antenna anche del wifi, che però questa rimane qua dentro, così a noi non interessa, che tanto prende il segnale uguale, quindi non la incolliamo da nessuna parte. Poi passate le 2 USB, che sono queste qua, che vanno là sotto, che una è per il TPMS e una è una USB extra. Poi abbiamo fatto passare qua questa, che è l'antenna DAB, che l'abbiamo installata lì nell'angolo del vetro, vi ha fatto passare il cavo e l'abbiamo incollata lì. Ora andiamo a mettere quello della SIM telefonica e lo facciamo andare sotto dalle USB, che se serve lo mettiamo da lì sotto, diciamo, siamo poi comodi. Vamo. Ok, installazione completata, non si vede benissimo perché è tutto nero, rimane tutto bello ordinato e pulito dietro. Là abbiamo l'antenna, lì abbiamo la DAB, scusate, lì la GPS e il 4G, lì l'antenna DAB e qui la nostra autoradio. Ora accendiamo il quadro e si accende un termostat. Prima accensione. Allora, guarda che bella l'aurora boreale che c'è come sfondo. Qui abbiamo il menu con tutte le nostre impostazioni. Guardiamo se funziona il TPMS, sta caricando. Ok, qua abbiamo il nostro menu, andiamo nel TPMS, tac, e abbiamo la pressione delle nostre gomme. Ora noi ce ne mancano 2 perché noi abbiamo 6 gomme, qua te ne dà solo 4, però questo è il quadro dell'applicazione. Si imposta l'allarme, si imposta la temperatura, si imposta tutto, e lui quando va in sovratemperatura o sovrapressione vi manda un allarme. Top. Ora vediamo un po' come funziona tutto il resto e vi aggiorno man mano che faccio delle cose, vi faccio vedere, così almeno lo... Ah, ora sta squillando perché c'ha... Ah, ok, perché bisogna andare a mettere i parametri perfetti, perché ora lui rileva 5.1 e quindi vedi, lui ora me le dà tutte rosse perché sicuramente nelle impostazioni di fabbrica non è la giusta pressione, quindi andiamo, vedete, high pressure alarm 3.1, io ora lo andiamo a alzare a 5, le mettiamo a 6, perché quando poi si scaldano la pressione comunque aumenta, non così tanto, da 5,1 può arrivare a 5,5, però noi mettiamo che se arriva sopra, se supera i 6 bar mi manda quell'allarme che sentivate. La temperatura idem, lasciamo 75 gradi va bene, e low pressure alarm, ovvero pressione bassa, da 1,8 lo alziamo, la mettiamo anche a 4,5, perché almeno appena scende la pressione per foratura subito ci avvisa già a 4,5 e ci possiamo fermare. Se noi mettiamo 1,5, 1,8 come era di default, cosa ci succede? Succede che se noi abbiamo la pressione poi così bassa abbiamo già danneggiato il nostro pneumatico, quindi meglio metterla con poca differenza, così ci avvisa subito e abbiamo tempo di fermarci senza rovinare il pneumatico, che magari da un semplice chiodo, una foratura normale, possiamo ripararla senza doverla sostituire. Invece se ci va troppo giù rischiamo di dover buttare via poi il nostro pneumatico, e se sono in buone condizioni è un peccato. Poi altra impostazione, bar, low battery alarm on, ok, tutto a posto. Ok, qua se facciamo il cambio delle gomme di comunicarlo al gommista, se no di invertirle si auto centrano. Poi
Vedete che ora sono tutte verdi perché sono a 5, l'allarme è a 6. Normale, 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 normale. Quindi questo l'abbiamo fatto. Poi abbiamo anche collegato la nostra retrocamera delle grigie e la possiamo vedere qua. Qui abbiamo lo scarico delle grigie e qua è dove cade l'acqua nella zona blu. Ora andiamo a sincronizzare il telefonino con il Bluetooth, così proviamo anche il microfono se funziona e via dicendo. Lì facciamo la connessione wifi con il nostro, così vediamo se funziona senza mettere la sim, perché poi quella sim io presumo che abbia un abbonamento da pagare, o comunque avendo solo 100 megabyte magari noi che lo usiamo anche magari con YouTube o quant'altro ci consuma tanto internet e durerebbe poco, quindi preferisco collegarlo al mio Starlink, almeno sono tranquillo.